Al funerale del mio ex, diventato la mia esecuzione pubblica, sua sorella urlò. L'ha ucciso con lo stress, e ora ucciderà anche i suoi figli. I presenti chiesero che me ne andassi. Piangevo. Poi mio figlio di 8 anni salì sulla bara e disse: Zia Lisa, devo dire loro cosa hai messo nel caffè di papà? Il funerale diventò silenzioso come la morte. Prima di iniziare la storia, non dimenticate di mettere mi piace e di iscrivervi al canale per vedere altre storie come questa. Lorraine guardava fuori dalla finestra della sua camera da letto mentre si sistemava la collana di perlalcolo. La tenuta de gli si estendeva per acri di giardini curati alla perfezione. Una prigione troppo bella per essere riconosciuta come telle. Il cielo di New York cominciava a scurirsi, annunciando la fine di un altro giorno. Il suo riflesso nello specchio mostrava una donna di 25 anni con capelli biondi perfettamente acconciati e occhi azzurri e occhi sembravano spenti, privi del loro solito scintillio. Il suono di colpi decisi alla porta interrupì sua pensieri. Avanti 10, sapendo giacifos. Charlie, suo padre, entrò nella stanza con la sua solita postura impeccabile. A 58 anni, dirigeva la high industrie con la stessa autorità con cui gestiva la sua famiglia. La sua espressione seria e il modo in cui si sistemava i polsini della camicia indicavano che non si trattava di una chiacchierata informale. Lorraine, dobbiamo parlare del tuo futuro, annunziò senza troppi giri di parole. Le fece un respiro profondo. Quel futuro, papa? Che lo che hai pianificato tu o che lo che voglio costruire io? Charles ignorò il commento e andò dritto al punto. La fusione con la Westfield Corp è vitale per l'azienda. Richard Westfield a un figlio, Jonathan, un giovane promettente, erede di tutto CEO che i Westfield hanno costruito. Lorraine sentit lo stomaco chiudersi in una morsa. E questo cosa c'entra con me? Tutto, rispose Charles, sedendosi sulla poltrona vicino alla finestra. I Westfield hanno proposto un'alleanza più permanente tra le nostre famiglie. Un'alleanza permanente. Lorraine lasciò cadere la spazzola sulla toiletta. Papa, non siamo nel XVIII secolo. Stai seriamente suggerendo un matrimonio combinato? Charles rimase impassibile. Chiamala come vuoi. E un'unione strategica che beneficierà entrambe le famiglie per generazioni. Lorraine emise una risata secca. Non posso credere che stiamo avendo questa conversazione. Non conosco nemmeno Jonathan Westfield. Lo conoscerei stasera. Ho organizzato una cena con la famiglia Westfield all'8. Stasera? Lorraine scattò in piedi. L'hai già organizzata senza consultarmi. È solo una cena, Lorraine. Un'opportunità per conoscervi. Lorraine camminava avanti e indietro per la stanza, cercando di controllare la rabbia che le montava dentro. Non sposerò un estraneo solo per consolidare i tuoi affari. Questa idea è assurda. Non è assurda. È pratica, replicò Charles. Pensi che abbia costruito questo impero essendo impulsivo e secondo le emozioni? E così che le grandi famiglie preservano le fortune. Ed è così che si creano figli infelici, ribattele. Non posso sposarmi senza amor, papa. Non posso condividere la mia vita con qualcuno che non ho scelto. Charles si alzò, la sua pazienza si stava chiaramente esaurendo. Amor? Lorraine, sei ingenua. Nei nostri ambienti, i matrimoni sono alleanze. L'amor, se arriva, è una conseguenza. E se non arriva? Dovrei vivere per sempre intrappolata con qualcuno che non amo? E tu hai delle responsabilità verso questa famiglia e verso l'azienda che un giorno sarà tua. La voce di Charles a s'intonò che non ammetteva replice. Jonathan Westfield è un buon partito. Laureato a Harvard, intelligente, di successo. Non mi importa se il principe d'égal, papa. Non voglio sposarmi per convenienza. Charles si sistemò l'orologio da polso, segnalando che la discussione era finita. La cena è all'8. Vestiti in modo appropriato. I Westfield sono persone importanti e mi aspetto che tu sia quantomno educata. Prima che Lorraine potesse protestare di nuovo, lui se n'era andato, chiudendo fermamente la porta al suo spalle. Rimase immobile, provando un misto di rabbia e disprazione. Come poteva suo padre essere così olantica,
così freddo rigardo e sua sentimenti? Si sedet sul bordo del letto, con le mani trementi. Dove va trovar una via d'uscita? Penso a Luc, e il suo cuore accelero. Cosa avrebbe detto lui di tutto questo? La loro storia era recente, solo 3 mesi, ma significava già più per le di qualsiasi accordo suo padre potesse architettar. Al 7h30, Lorraine scese le scale indossando un abito bleu navy discreto ma elegante. Il trucco era minimo e I capelli biondi le ricadevano in morbide onde sul spal. Non voleva dare l'impressione di essersi sforzata troppo. Nel salotto, suo padre stava parlando con Richard Westfield, un uomo de capelli grigi con un sorriso calcolato. Accanto a lui, Jonathan Westfield sembrava una versione più giovane del padre, alto, ben vestito e con aria di superiorità che a Lorraine dispiacque l'istante. Ah, Lorraine. Finalmente. Charles sorrise, un sorriso che non raggiungeva gli occhi. Vieni a conoscere I nostri ospiti. Lorraine forzò un sorriso educato mentre veniva presentata. Jonathan le tenne la mano troppo a lungo, I suoi occhi la scrutavano da capo a piedi in un modo che la fece sentir comme merci in valutazione. E un piacer conoscerti finalmente, Lorraine, dit Jonathan. Tuo padre parla molto bene di te. Spero fossero cose buone, rispose lei, ritirando délicatement la mano. Durant la cena, Lorraine rimase educata, ma distante. Rispondeva alle domande con frasi brevi, sorrideva nei momenti appropriati, ma il suo entusiasmo era visibilmente forzato. Jonathan parlava incessantement dei suoi investimenti, dei suoi viaggi d'affari e del suo nuovo yacht. Non le fece una sola domanda sui suoi interessi. Lorraine si è laureata con lode in amministrazione aziendale, commentò Charles, cercando di includerla nella conversazione. A Mirvol, rispose Jonathan sans avero intéressé. Anche ovviamente, con l'unione del nostre aziende, potresti preferir dedicarti a progetti più femminili. Opere di beneficenza, forse. Lorraine quasi si strozzò con il vino. In realtà, ho intenzione di assumere una posizione nel consiglio di amministrazione della AI Industrie non appena finirò il mio MBA. Jonathan rise come se avesse raccontato una barzelletta. Ambiziosa, mi piace, ma gli affari possono essere stressanti per una donna. Sotto il tavolo, Lorraine strinse il tovagliolo così forte che le nocche le diventarono bianche. Come poteva suo padre considerar quell'uomo arrogante come un marito per lei? La cena sembrava infinita. Tra sorrisi falsi e conversazioni superficiali, Lorraine guardava discretamente l'orologio. A un certo punto, notò Luc entrar nella sala da pranzo per sparecchiare alcuni piatti. I loro sguardi si incrociarono per un istante, e quel breve contatto visivo fu più intenso di qualsiasi interazione avesse avuto con Jonathan per tutta la serata. Luc lavorava alla villa da soli 6 mesi. A 27 anni, aveva le spalle larghe di sci e abituato al lavoro fisico e occhi verdi che sembravano vedere oltre le apparenze. Lorraine e lo aveva conosciuto veramente una notte in cui era scesa in cucina per un tè e lo trovò a leggere un libro di filosofia. La conversazione che ebro cambiò tutto per lei. Lorraine, sei d'accordo? La voce di suo padre la riportò al presente. Scusa, ero distratta. Cosa hai detto? Charles sembrava infastidito. Jonathan a suggerito che voix du potreste cenar insieme domani. Solo voix du. Lorraine vide la trappola stringersi intorno a lei. Purtroppo, domani o gia dei piani, menti. Forza altra volta. Quali piani sarebbero? Chiese Charles, sfidandola. Questioni personali, papa, rispose Lorraine con fermezza, sostenendo il suo sguardo. Il resto della cena proseguì in atmosfera tesa. Quando I Westfield finalmente si congedarono, Jonathan prese di nuovo la mano di Lorraine glie l'abbasio, lasciando le labbra sulla sua pelle per un tempo eccessivamente lungo. È stato un piacere, Lorraine. Sono sicuro che si vedremo molto presto. Appena la porta si chiuse, Charles si rivolse alla figlia, furioso. Che comportamento è stato quello? Hai a malapena aperto bocca. Cosa ti aspettavi? Che mi gettassi era le subraxia? E arrogante mi ha trattata come un trofeo da vencer. Jonathan Westfield è uno degli scapoli più ambiti di New York. Molte donne darebbero qualsiasi cosa per essere al tuo posto. Allora facce una di loro e lo sposi, replicò Lorraine, dirigendosi super le scale. Questa discussione non è finita, Lorraine.
Les si fermo a meta scala si volto. Si, inves. Non sposero sans a amor, papa. Mais. Nella sua stanza, Loren chus la porta a chiave 6 si apogio contro, lasciando finalement scorer le lacrime. Comme avreb spiegato tutto questo a Luc? Comme poteva dirgli che suo padre stava pianificando di venderla come una merce in un affare commercial? Mentre guardava fuori dalla finestra I giardini bui, una certezza creb dentro di lei. Qualcosa doveva cambiar, e doveva cambiar presto. La mattina dopo la disastrosa cena si presentò grigia a New York. Loren si svegliò presto dopo una notte di sonno agitato. Incubi di un futuro accanto a Jonathan Westfield l'avevano tormentata fino all'alba. Guardò fuori dalla finestra e vide una leggera piogrellina cader sui giardini della villa de Gliai, che si abbinava perfettamente al suo umor. Sapeva che suo padre sarebbe già stato nel suo studio, a pianificare I prossimi passi di questa union commerciale mascherata da matrimonio. Doveva parlar con Luc, ma doveva esser cota. Il personal di servizio aveva occhi e orecchi affilati, specialmente la governante, la signora Peterson, che sembrava aver fatto della segnalazione di ogni suo comportamento sospetto a Charley la sua mission personale. Loren attese fino al 10 del mattino, quando sapeva che Luc sarebbe stato a pulir l'ala e della villa. Si vestì in modo casual con jean e una semplice blusa, si legò I capelli biondi in una coda di cavallo e lasciò la sua stanza, camminando a passi leggeri lungo il corridoio. La villa de Gliai era enorme, comptait R piani e de sin distance. Alcune erano usate raramente, servando solo a impressionar I visitatori occasionali. Loren si diresse verso uno di questi spazi, la vecchia biblioteca al secondo piano. Come si aspettava, trovò Luc lì, a sistemare I libri che aveva tirato giù per pulir gli scaffali. Lui sorrise quando la vide, ma il sorriso svanì rapidamente quando notò la sua espressione preoccupata. Loren, che succede? Chiese, lanciando una rapida occhiata alla porta per assicurarsi che fossero soli. Le chiuse la porta al suspa le si appoggiò. Mio padre vuol che mi sposi, Luc. Luc rimase immobile per un momento, un libro ancora a te era le mani. Sposarti? Conchi? Jonathan Westfield, figlio del proprietario della Westfield Corporation vuol fonder le azienda attraverso un matrimonio combinato, come se fossimo nel Medioevo. Loren si avvicinò alla finestra e guardò il giardino. L'hai visto ieri a cena. Luc posò il libro sullo scaffale e si avvicinò, mantenendo una distanza di sicurezza nel caso entrasse qualcuno. Il tisio in abito bleu, che lo che sembrava stesse valutando un cavallo da corsa quando ti guardava. Loren fece una risata triste. Proprio lui. Jonathan Westfield, è lo scapolo più ambito di New York, secondo mio padre. E tu cosa hai detto? Chiese Luc, la sua voce tradiva una preoccupazione che cercava di nascondere. Ho detto di no, ovviamente. Ma conosci mio padre. Non accetta un no come risposta. Loren incroció le braccia come per proteggersi. Sta già pianificando altri incontri, altre scène. È solo questione di tempo prima che annunci il fidanzamento, con o senza la mia approvazione. Luc osservò Loren attentamente. I suoi occhi azzurri si stavano riempiendo di lacrime, ma le lottava per non piangere. Sempre forte, sempre a cercar di mantenere il controllo, anche il suo mondo stava crollando. Vieni, disse lui, guidandola verso un divano nell'angolo della biblioteca. Era vecchio ma comodo, nascosto te era du alt librairie, un posto dove avrebbero potuto parlar senza esser visti se qualcuno fosse entrato all'improvviso. Seduti fianco a fianco, Loren finalement lasciò scorrer le lacrime. Non so cosa far, Luc. Ho sempre seguito le regole. Sono sempre stata la figlia perfetta. Ho frequentato le migliori scuole, ho ottenuto I voti migliori, mi sono vestita come voleva lui, sono andata nei posti giusti, ho incontrato le persone giuste. Si asciugò una lacrima. Ma questo, sposare un uomo che mi vede come un asset aziendal. Non posso. Luc le prese la mano. Un gesto rischioso lì nella villa, ma necessario. Non devi farlo, Loren. Come posso non farlo? Tu non conosci mio padre. Controlla tutto. Il mio conto in banca, il mio lavoro in azienda, persino il mio appartamento in città e di proprietà della high industry. E questo ti rende felice? Vivere così, sotto il suo controllo,
chiese Luc gentilement. Loren rimas in silenzio per un momento. Non mi sono me chiesta se fossi felice. Esistevo e basta. Seguivo il piano che lui ava traxiato per me. Gardo Luc, issu a occhi azuri ora più limpidi. Finché non ho incontrato te. Tu mi hai fatto mettere in discussion tuto, Luc. Il modo in cui parlavi di libertà, di selt. Luc sorrise. Ricordo la prima volta che abbiamo parlato d'Avro. Sei schesa in cucina a tardanot. Stavi leggendo Toro, completò Loren, sorridendo per la prima volta quel giorno. La massa degli uomini condus vite di quieta disprasion. Non voglio che tu viva in quieta disprasion, Loren, dis Luc, stringendol délicatement la mano. Meriti di più. Meriti di esser felice. Loren emise un sospiro profondo. Non so il coraggio di affrontarlo. E tutto seio ceo, Luc. Mia madre è morta quando avevo solo 5 anni. Non ho fratelli, né cugini stretti, nessuno. Se rompo con mio padre. Hai te stessa la interrupluc. Hai più forza di quanto credi. Ho visto come discuti di arte, letteratura, politica. Hai opinioni forti, Loren. Hai una mente brillante. Puoi costruirti una vita tua. Perderò tutto nel processo. Mio padre non è un uomo di mesmisure. Se lo sfido in questo modo, mi disrodra senza pensarsi du volt. Luc la guardò intensamente. Cosa val di più, la sua eredità o la tua libertà? La domanda rimase sospesate era loro come qualcosa di vivo, pulsante. Loren non aveva mai pensato in termini così chiari. Denaro e status social in cambio della sua libertà. Un patto fostiano che aveva accettato senza domande per anni. Opora, Luc confessò finalmente. Opora. Non so come vivere in nessun altro modo. Luc le toccò il viso con delicatezza. Non devi averne. Se vuoi, possiamo andarsene da qui. Gli occhi di Loren si spalancarono. Scappar? Si, ovinc, lontano dal suo controllo. La voce di Luc era calma, ma risoluta. O calci risparmio. Non è molto, ma sarebbe abbastanza per ricominciare in un'altra città. Ho un amico a Chicago che potrebbe aiutarsi a trovar lavoro. Ho fatto un po' di tuto nella vita prima di finir qui. Cameriere, barista, assistante d'ufficio. Io non ho mai lavorato fuori dall'azienda di mio padre, dis Loren. La realtà della situazione cominciava a pesarla addosso. Non so se sopravvivere nel mondo real. Luc sorrise. Il mondo real non è così spaventoso come sembra. Tu sei più capace di quanto pensi. La tua istruzione, la tua intelligenza, nessuno più togliertelo. Un rumore nel corridoio li fece allontanar rapidamente. Luc tornò agli scaffali, fingendo di sistemare i libri, mentre Loren prese un volume a caso e lo aprì, fingendo di leggere. La porta si aprì e la signora Peterson fece capolino. Signorina Hai, suo padre ha chiamato. Ha detto che tornerà per pranzo e vorrebbe parlarle. Loren annui, mantenendo la calma. Grazie, signora Peterson. Sarò pronta. Quando la governante se ne andò, Loren guardò Luc. Vorrà discutere i prossimi passi con Jonathan. Luc la guardò seriamente. Devi decider cosa vuoi, Loren. Non quello che vuol tuo padre, non quello che la società si aspetta, ma quello che tu, Loren hai, vuoi veramente per la tua vita. Loren si avvicinò di nuovo. Ho bisogno di tempo per pensar. Sta succedendo tutto così in fretta. Capisco, dis Luc dolcement. Ma non aspettar troppo. Tuo padre non rinuncierà a questo piano facilmente. Loren toccò discretamente il braccio di Luc. Penserò alla tua proposta. Seriamente. Luc annui. Sarò chi quando decidere. Quando Loren lasciò la biblioteca, sentì qualcosa di diverso crescer dentro di sé. Una nuova certezza, una determinazione che non aveva mai provato prima. Per la prima volta nella sua vita, stava seriamente considerando la possibilità di seguire il proprio cammino, a prescindere dalle conseguenze. E quella sensazione, sebbene spaventosa, era anche stranamente liberatoria. Il pranzo con Charley fu esattamente come Loren aveva immaginato. La sala da pranzo, con il suo tavolo fin troppo lungo per du sol person, creava una distanza che rifletteva perfettamente l'abisso tra padre e figlia.
Il pasto elaborato preparato dallo chef di famiglia fu a malapena toccato da Lorraine, che giosrelava con il cibo nel piatto mentre suo padre parlava. I Westfield sono rimasti molto colpiti da te, disse Charles, tagliando metodicamente la sua bistecca. Soprattutto Jonathan. Lorraine alzò lo sguardo. Davvero? Mi ha malapena fatto una domanda per tutta la cena. Jonathan non è un uomo di molte parole quando si tratta di questioni personali, ma Richard mi ha detto che suo figlio non ha smesso di parlar dit dopo essere andati via. Probabilmente parlando di che bel trofeo sarei sulla sua parete, mormorò Lorraine. Charles posò le posate guardò direttamente la figlia. Lorraine, questo atteggiamento non aiuta. Jonathan Westfield è esattamente il tipo di uomo di cui hai bisogno. Forte, determinato, concentrato. Il tipo di uomo di cui ho bisogno io o il tipo di género che vuoi tu? Replicò lei. Charles fece un respiro profondo, controllando l'irritazione. Pensi che abbia costruito tutto questo? Fece un gesto verso la villa intorno a loro. Per veder la mia unica figlia butar via tutto per una calce cota adolescenziale. Il mondo è un posto duro, Lorraine. Abbiamo bisogno di alleanze forti per sopravvivere. Non siamo in guerra, papa. È il 2025. Posso seguir con chi voglio passar la mia vita. Il patriarca de Gli ai si verso del vino rosso, i suoi movimenti precisi rivlavano ogni di pratica nel mantenere il controllo in ogni situazione. Sei giovane idealista. Pensi di conoscere il mondo perché hai letto calcio libro e fatto un paio di viaggi. Il suo tono era condiscendente. Ma non c'est comme funziona la realtà degli affari. Le minax costanti, i predatori che aspettano il minimo segno di debolezza. Lorraine posò il tovagliolo sul tavolo. Un matrimonio combinato è la tua soluzione. Usandomi come una pedina di scambio. Non esser drammatica. Sto assicurando il tuo futuro. Charles beve un sorso di vino. Jonathan sarà un buon marito. È educato, viene da una buona famiglia, capis le nostre responsabilità sociali. E la mort? Dove si inscris nell'equazione? Charles rise. Un suono privo di umorismo. La mort è roba da romanzi, Lorraine. Nella vita reale, i matrimoni solidi si basano su fondamenta più pratici. Compatibilità sociale, interessi condivisi, obiettivi comuni. Obiettivi come le fusioni aziendali. Lorraine non nascose il suo sarcasmo. Sì, incluso quello. I Westfield hanno connessioni politici di cui abbiamo bisogno. Noi abbiamo tecnologia che loro vogliono. È una partnership perfetta. E io sono solo il sigillo che dell'accordo. Charles guardò la figlia con un'espressione che mescolava frustrazione e qualcosa di simile alla pietà. Quando tua madre è morta, mi sono promesso che non ti avrei mai lasciata senza protezione. Tutto se io che ho fatto, ogni decisione, ogni sacrificio, è stato per costruirti un futuro sicuro. Per un momento, Lorraine vide s'insrita negli occhi di suo padre, e quasi la fece vacillar. Quasi. So che si credi, papa, ma sposar Jonathan non mi rendrà felice. La felicità è un lusso, Lorraine. La sicurezza è una necessità. La conversazione fu interrotta dall'ingresso della signora Peterson che portava il dessert. Il breve intervallo diede a Lorraine il tempo di organizzare i pensieri. Il controllo di suo padre era sempre stato presente in ogni aspetto della sua vita, ma non era mai stato così esplicito, così soffocante. Quando rimasero di nuovo soli, Charles passò a un tono più pratico. Ho fissato un pranzo per te Jonathan domani al Four Seasons. Avete bisogno di tempo insieme senza la pressione della famiglia intorno. Ho una riunione alla Fondazione domani, mentì Lorraine, rifrandosi al lavoro di volontariato che svolgeva presso un'organizzazione non profit locale. L'unica attività che suo padre approvava al di fuori dell'universo AI. L'ho già annullato. Questo è più importante. Lorraine sentì il sangue ribolir. Hai annullato i miei impegni senza consultarmi. Era necessario. L'assistante di Jonathan aveva solo che la fascia oraria disponibile questa settimana. E da quando il suo programma è più importante del mio. Charles sospirò come se stesse spiegando qualcosa di ovvio a una bambina. Lorraine, capisci una cosa. Questa unione si farà.
Può essere con la tua collaborazione entusiasta o rilutante, ma si farà. Quel tono definitivo fece scattare qualcosa dentro Lorraine. L'ultima barriera di rispetto filial. Force. No, papa. Non si farà. La sua voce si calma ma ferma. Charles alzò le soprassiglia, sorpreso dalla resistenza aperta. Non sto chiedendo il tuo permesso, Lorraine. Ti sto informando di come andranno le cose. Io ti sto informando che non sposerò Jonathan Westfield. Né ora, né mai. Un silenzio pesante calò sulla stanza. Charles studiò la figlia per lungi secondi, comme cela vedesse veramente per la prima volta. Hai altro opzioni in mente? Calche giovane dirigente dell'azienda, force, chiese, la sua voce pericolosamente calma. Lorraine pensò a Luc. Al piano di fugace cominciava a prender forma nella sua mente. O il diritto di seguire il mio cammino. Charles rise senza allegria. Il tuo cammino? E quel sarebbe? Senza il mio supporto, senza accesso e conti di famiglia, senza il tuo lavoro in azienda? Ce questo è il prezzo per la mia libertà, sono disposta a pagarlo. Il patriarca degli hai si alzò, imponente. Non hai di cosa stai dicendo. Sei cresciuta nel privilegio, protetta. Il mondo la fiori non è gentil con le Giovanni don ingegnu. Force, ma è la mia vita, la mia scelta. Charles si sistemò la giacca, riacquistando la sua compostezza. Andremo alla cena a casa dei Westfield domani sera. Indossa l'abito verde che ti ho comprato per Natale. Si abbina e tu a occhi. Papa, non mi stai ascoltando. Al set in ponto, Lorraine, non far tardi. Con queste parole, lasciò la stanza, lasciando Lorraine sola con i suoi pensieri. Rimas seduta, fissando lo spazio vuoto che suo padre aveva lasciato. Il peso del suo controllo non era mai stato così evidente, così schiacciante. Ogni aspetto della sua vita, i suoi orari, i suoi vestiti, il suo futuro, tutto meticolosamente pianificato senza il suo contributo. Mentre osservava i giardini attraverso la finestra, Lorraine prese la sua decisione. Avrebbe preferito perder tutto, i soldi, e lo status, la sicurezza, piuttosto che vender la sua anima in questo accordo. Avrebbe trovato Luc confermato i piani. Sarebbe stato difficile, spaventoso, ma necessario. Per la prima volta da molto tempo, Lorraine sentì qualcosa al di là della rassegnazione. Speranza. Un futuro incerto, ma suo. Una vita che poteva costruire con le sumani, non con la fortuna di suo padre. L'orologio nel salotto suonò le due. Era poche ora avrebbe dovuto prepararsi per la cena a casa dei Westfield. Ma prima, doveva trovar Luc e comunicargli la sua decisione. Era ora di prendere le redini della sua vita. La villa dei Westfield era un monumento alla ricchezza e al potere. Costruita in stile colonial con colonne imponenti e giardini meticolosamente curati, la proprietà occupava un terreno di pregio alla periferia di New York. Mentre l'autista percorreva il viale d'accesso, Lorraine osservava la casa avvicinarsi, sentendo un nodo allo stomaco che si stringeva a ogni secondo. Charles si sistemò la cravatta, lanciando uno sguardo critico alla figlia. Spero che ti sia passata che la senata infantile di prima. I Westfield non sono il tipo di persone che tollerano i drammi. Lorraine si lisciò l'abito blu navy che aveva deliberatamente scelto, ignorando il suggerimento del padre su quello verde. Non preoccuparti, papa. So esattamente come comportarmi stasera. Quello che Charles non sapeva era che Lorraine aveva incontrato brevemente Luc prima di partir. In un angolo discreto del giardino, lontano dagli occhi vigili della signora Peterson, avevano parlato per soli 5 minuti. 5 minuti che avevano cambiato tutto. Non posso più vivere così, aveva detto Lorraine, tenendo le mani di Luc te era su. Avevi ragione. Devo seguire il mio cammino. Luc l'aveva guardata con quegli occhi verdi che sembravano legar l'anima. Sei sicura? Se cosa potresti perdere? So esattamente cosa posso perdere, e so cosa posso guadagnar. Ora, scendendo dall'auto all'ingresso della villa dei Westfield, Lorraine portava quella certezza dentro di sé come una fiamma che nessuno poteva spegnere. Richard Westfield accolse padre e figlia sulla porta con un sorriso calcolato. Alto e atletico hanche a 60 anni, con capelli grigi perfettamente tagliati.
trasudava la sicurezza di sci ottiene sempre seio ce viol. Charles, Lorraine, ce piacer avervi chi stasra. Accanto à lui, Margaret Westfield sorrideva con labra sottili e occhi vigili. Una donna élégante con gioielli discreti ma visibilmente costosi e un abito che certamente costava più dello stipendio annual di molti dipendenti di suo marito. Margaret, sei splendida comme sempre, salutò Charles, baciando la mano. E Lorraine, sempre più bella ogni volta, commentò Richard, squadrandola da capo a piedi. Jonathan è ansioso di rivederti. Comme se fosse stato evocato, Jonathan Westfield apparve nella trio. A 32 anni, ered di un impero commercial, era seio che molti avrebbero considerato un partito eccellente, alto, atletico, con un sorriso studiato e occhi calcolatori come quelli di suo padre. Lorraine dis, avvicinandosi per baciarla sulla guancia. Sei assolutamente affascinante stasera. Grazie, Jonathan, rispose meccanicamente, provando un brivido di disagio alla sua vicinanza. La sala da pranzo dei Westfield era imponente. Un lungo tavolo di Mogano lucido dominava lo spazio, decorato con elaborate composizioni floreali, un servizio di porcellana cinese, bicchieri di cristallo che scintillavano sotto la luce del lampadario e posate d'argento splendenti. A ambientazione degna di rili, o di persone che si consideravano tali. Oltre agli ai e loro ospiti, erano presenti du alti dirigenti della Westfield Corp con le loro mogli. Testimoni strategici, pensò Lorraine, per quello che suo padre e Richard probabilmente immaginavano sarebbe stato l'inizio ufficiale della sua unione con Jonathan. Durant la prima portata, una zuppa di asparagi servita in raffinat sciotol di porcellana, la conversazione ruotò attorno a argomenti sicuri, il tempo insolitamente mit per la stagione, le ressenti mostre d'arte, il nuovo ristorante francese in centro. Lorraine rispondeva quando necessario, sorrideva nei momenti appropriati, ma la sua mente era altrove. Fu durant il piatto principal, filet mignon con riduzione al vino rosso e verdure biologiche, che la conversazione virò inevitabilmente sugli affari. La fusione tra la High Industrie e la Westfield Corp rivoluzionerà il settore, commentò Richard, tagliando la sua carne con precisione. Stiamo parlando di una forza dominante nel mercato nazionale e di una presenza significativa a livello internazionale. I numeri previsti per il primo anno post-fusion sono straordinari, aggiunse Charles. I nostri azionisti sono a dir poco entusiasti. Jonathan si pulì la bocca con il tovagliolo di lino e sorrise a Lorraine dall'altro lato del tavolo. E la parte migliore è che questa unione va oltre gli affari. Non è vero, Lorraine? Tutti gli occhi si pentarono su di lei. Lorraine sentit il cuore accélérer, ma mantenne la calma. Cosa vuoi dire, Jonathan? Charles intervenne rapidamente. Quello che Jonathan intende è che questa fusione non solo consolida i nostri interessi commerciali, ma rafforza anche i legami tra du del famiglie più tradizionali della regione. Esattamente, concordò Richard, alzando il bicchiere di vino. Un brindisi l'unione del famiglie ai Westfield, in tutti i sensi. Mentre tutti bevvano, Lorraine notò lo sguardo di suo padre, un avvertimento silenzioso afin che partecipasse, afin che recitasse la sua parte in questa commedia attentamente orchestrata. Lorraine sarà una magnifica aggiunta alla famiglia Westfield, commentò Margaret, studiandola con occhi critici. Certo, dovremo lavorare su alcuni dettagli prima del matrimonio. Conosco un eccellente consulente d'immagine che può aiutarti con il tuo guardaroba, cara. Lorraine sentì il viso avvampar. Il mio guardaroba? Oh, non fraintendermi, sorrise Margaret con condiscendenza. Ti vesti bene per una giovane donna, ma come mogli di Jonathan, si saranno certe aspettative da soddisfar. E forse potresti perder qualche chilo, aggiunse Jonathan con nonchalance, comme se stesse commentando il tempo. Niente di drastico, giusto quel tanto che basta per apparir perfetta nel foto ufficiali dell'azienda. Un silenzio imbarazzante calò sul tavolo. Persino Charles sembrava scioccato dall'audacia del commento. Jonathan, per favor, mormorò Margaret, imbarazzata. Cosa? Sono solo onesto. Una volta sposati, le rappresenterà l'immagine della Westfield Corporation dobbiamo mantenere certi standard. Lorraine posò lentamente le posate. Qualcosa dentro di le si era rotto, o forse si era finalmente liberato.
Eitua standard, Jonathan, chiez, la sua vos sorprendentement calma. Includono force il tratar la tua futura mogli comme un accessorio. Lorraine la amoni Charles, male continuo, sono curiosa. Seos altro hai intenzione di sistemar in me dopo il matrimonio? La mia personalità, le mio opinioni, per ora basta il mio aspetto? Jonathan sembrava sinceramente confuso dalla sua reazione. Sto pensando al tuo benessere, Lorraine. Al nostro benessere come coppia. Dobbiamo presentare un immagine impeccabile. Come un prodotto, vuoi dire hello cores Lorraine. Perché è così che mi vedi, non è vero? Un prodotto da acquisire, modificare ed esport a tuo piacimento. Lorraine, basta così, intervenne Charles, la voce tesa. Mi scuso con tutti. Mia figlia è solo nervosa per tutti questi piani. Non sono nervosa, papa. Lorraine guardò dritto Charles. Sto vedendo chiaramente per la prima volta. Richard Westfield si schiarì la gola, chiaramente a disagio. Forse dovremmo cambiare argomento. Margaret, perché non parli dell'evento di beneficenza della prossima settimana? In realtà, interruppe Lorraine, raddrizzandosi sulla sedia, penso che dobbiamo chiarire alcune cose. Voi tutti parlate di questa union, di questa fusion, di questo matrimonio come se fosse cosa fatta, come se la mia opinione fosse irrilevante. Lorraine, questo non è il momento, tantò di nuovo Charles. Quando sarebbe il momento giusto, papa? Dopo che i contratti saranno firmati, dopo che sarò ufficialmente promessa come parte di un accordo commerciale. La tensione nella stanza era palpabile. Gli altri ospiti si agitavano a disagio sul loro sedi, evitando di guardare direttamente chien fosse coinvolto. Penso che siamo tutti un po' tesistasra, commentò Richard, cercando di smorzare i toni. I grandi affari portano sempre grandi emozioni. Questo non riguarda gli affari, signor Westfield, replicò Lorraine. O almeno non dovrebbe. Stiamo parlando della mia vita. Jonathan sospirò con impazienza. Lorraine, sei melodrammatica. Questo accordo beneficia tutti. La tua famiglia, la mia famiglia, gli azionisti. Francamente, non capisco perché stai facendo una senata. Fu che la parola, accordo, a sigillar tutto. Lorraine guardò ogni volto intorno al tavolo. Suo padre, determinato a chiudere l'affare della sua vita. Richard e Margaret Westfield, ce la valutavano come un'acquisizione discutibile. Jonathan, infastidito per aver visto la sua autorità sfidata. Gli altri ospiti, testimoni imbarazzati di qualcosa che chiaramente non si aspettavano di vedere. Non è lo sposero, dichiarò Lorraine, la sua voce ferma che echeggiava nella stanza silenziosa. Non sposero me qualcuno che non amo. Il silenzio che seguì fu assordante. Charles impallidì mentre Richard si strozzò con il vino. Margaret si portò una mano alla bocca per lo shock. Lorraine sibilò Charles. Hai perso la testa? Al contrario, papa, l'ho finalmente ritrovata. Lorraine si alzò in piedi, le gambe tremavano, ma la sua voce era stabile. Ho sempre vissuto secondo le tue regole, i tuoi piani. Chi ho lasciato controllare ogni aspetto della mia vita, ma questo finì oggi. Anche Jonathan si alzò, il suo viso contortò in un misto di rabbia e umiliazione. Non può essere seria. Se ci sono io? Se quante donne darebbero qualsiasi cosa per essere al tuo posto? Allora sposa una di loro, rispose Lorraine con calma. Perché io ho già scelto chi sarà al mio fianco. Charles le afferrò il braccio con forza. Lorraine, siediti subito. Dimenticheremo questo piccolo episodio e continueremo la nostra serata. Le si divincolo dolcemente. No, papa. Non starò più seduta in silenzio mentre decidi il mio destino. Lorraine guardò tutti al tavolo, sentendo un coraggio che non aveva provato prima. Il suo nome è Luc. Lavora a casa nostra. È l'inserviente della villa. Il silenzio che seguì fu assoluto. Lorraine poteva sentir il ticchettio della pendola nell'angolo della stanza, che segnava secondi che sembravano allungarsi all'infinito. L'inserviente, ripete Jonathan, la sua voce un misto di incredulità e disprezzo. Mi stai lasciando per un domestico. Margaret Westfield sembrava sul punto di svenire. Il viso di Richard era rosso di furia. Questo è assurdo, dichiarò. Charles, controlla tua figlia.
ma Charles era oltre la furia controllata. Il suo viso asens una sfumatura violacea, e quando parlo, la sua voce m'ava di rabbia. Un inserviente? Dissonori il nostro nome per un inserviente. Luc è più uomo di chien qu'altro in questa stanza, replicò Lorraine, mantenendo la calma. Mi vede come una persona, non come un bene. Mi apprezza perché lo ce sono, non perché lo ce posso portare a un accordo commercial. Questo è ridicolo, esplose Charles. E ovviamente interessato e tu a soldi, alla tua posizione. Luc non sapeva nemmeno scifosi quando si siamo conosciuti. Mi ha trattata come una sua pari fin dal primo giorno. Lorraine sentit le lacrime bruciare il gliocchi, ma non le lasciò cadere. Qualcosa c'è nessuno di voi me fatto. Jonathan émise una risata crudele. Un inserviente un ereditira. C'è cliché patetico, Lorraine. Ti credevo più intelligente. Io ti credevo più umano, Jonathan. Sans braccia siamo rimasti entrambi delusi. Charles afferrò di nuovo il braccio di Lorraine. Andiamo a casa, adesso. Questa conversazione finischi. Sì, andiamo a casa, concordò Lorraine. Ho molto da preparar. Il viaggio di ritorno alla villa de Gli ai si svolse in un silenzio mortal. Charles guidava con le noc bianche per la stretta sul volante mentre Lorraine guardava fuori dal finestrino. Una strana sensazione di pace la pervase, nonostante la tempesta che sapeva stes per arrivar. Appena entrarono in casa, Charles esplose. Hai di che lo che hai appena fatto? Anni di pianificazione, negoziazioni delicate, tutto rovinato per un capriccio adolescenziale. Non è un capriccio, papa. È la mia vita. La tua vita? Charles rise amaramente. Cosa ne sais-tu della vita? Sei cresciuta al riparo, nel privilegio, senza me doverlotar per nulla. E ora pensi di poter buttar via tutto per una storia con l'inserviente. Luc è più del suo lavoro. Luc è un opportunista, un cacciatore d'idot che ti ha vista come un modo facile per scalar la società. Lorraine scos la testa. Tu non lo conosci. Non hai di ci sia. So esattamente ci è. A nessuno che ha sedotto mia figlia per cercar di metter le mani sulla fortuna de Gliai. In quel momento, Luc apparve nel corridoio, probabilmente attirato dall'urla. Era ancora nella sua uniforme da lavoro e il suo viso mostrava preoccupazione. Luc, esclamò Lorraine, muovendosi verso di lui. Charles la intercettò, mettendosi terra loro. Tu. Come osi entrar in casa mia e sedur mia figlia? Ci ti credi di esser? Luc rimase calmo nonostante l'évidente furia di Charles. Signorai, la rispetto, ma amo sua figlia, e le amame. Amor? Charles sputò la parola come se fosse veleno. Cosa ne sa un inserviente dell'amor? Non sei degno nemmeno di guardar mia figlia. Papa, smettila, urlò Lorraine, cercando di superarlo. Quanto? Quanto vuoi per andartene dalla sua vita? Chiese Charles, tirando fuori il portafoglio. 1000? 10.000? Fai il tuo prezzo, ragazzo. Luc guardò Charles con un misto di pietà e dignità. Non si sono abbastanza soldi al mondo, signorai. Non sono interessato alla fortuna della sua famiglia. Sono interessato a Lorraine, alla persona che, non a se io che ha. Bugiardo, avanzò Charles minaziosamente. Sei licenziato. Ti voglio fuori dalla mia proprietà era 15 minuti, o chiamerò la polizia. No, urlò Lorraine, riuscendo finalement a superar suo padre. Ce Luc se ne va, me ne vado anch'io. Lorraine, essi ragionevole, cercò di controllar la voce Charles. Non se cosa stai dicendo. Questo mo ti sta manipolando. L'unica persona che cerca di manipolarmi sei tu, papa. Lorraine prese la mano di Luc, affrontando elle lo sguardo furioso di Charles. Per tutta la vita hai deciso tutto, dove avrei studiato, ci avrei frequentato, come mi sarei vestita, cosa avrei fatto della mia vita. Hai controllato ogni aspetto della mia esistenza. Ma non più. Ora prendo io il controllo. Charles guardò le Mani Unite di Lorraine Luc, e qualcosa sembrò rompersi dentro di lui. Se varchi che la porta con lui, non sei più una hai. Mi hai sentito? Perdre tutto. Il tuo fondo fiduciario, la tua posizione in azienda, il tuo posto in questa famiglia, tutto.
Lorraine sentit il peso di quelle parole. Tutto seio che ava sempre conosciuto, tutto seio che ava dato per scontato stava per scomparir. Per un momento, la pora minaxio di soprafar la sua determinazione. Ma poi senti la mano di Luc stranger dolcement la sua, ricordandol che non sareb stata sola. Se esser una ai significa rinunciar alla mia felicità, allora preferisco non esser più una ai. Charles indietregio comme se fosse stato schiaffeggiato. Ten pentire, Lorraine. Quando quel opportunista mostrera la sua vera natura, quando sarei in difficoltà, non tornar striciando. Preferisco vivere con dignità accanto a qualcuno che mi ama veramente piuttosto che vivere nella ricchezza come un ghetto, rispose Lorraine, le lacrime che finalmente le rigavano il viso. Addio, papa. Detto questo, Lorraine salì rapidamente a prendere alcuni effetti personali essenziali, mentre Luc aspettava nella trio, ignorando gli sguardi furiosi di Charles e i sussurri scioccati dei pochi membri del personale che avevano assistito alla cena. 15 minuti dopo, Lorraine cesse con una sola valigia. Non si guardò indietro mentre usciva dalla porta principale della villa in cui era cresciuta. Accanto a lei, Luc portava uno zeno con i sua avri, altrettanto determinato. Mentre il cancello della tenuta de gli ai si chiudeva al loro spal, Lorraine provò un misto di pora e libertà che non aveva provato prima. La strada davanti a lei era incerta, ma per la prima volta era veramente la sua. La luce del sol entrava dalla finestra del piccolo appartamento, disegnando motivi sul pavimento di legno consumato. Lorraine aprì gli occhi e si mise qualche secondo a ricordar dove si trovasse. Non c'era un elegant baldacchino sopra il suo letto, n'étant disseta a un corniciar finestra alla française. Invece, una semplice coperta la teneva al caldo e una tenda economica filtrava la luce del mattino. Era passato un mese da quando aveva lasciato la villa de Gliai, un mese da quando aveva scelto la mort al posto dei soldi, la libertà al posto del controllo, un mese di scoperte, difficoltà, sorprendentement, felicità. Accanto a lei, Luc dormiva ancora. Il suo viso rilassato nel sonno mostrava una pace che raramente aveva visto alla villa, dove era sempre teso, sempre preoccupato di esser scoperto. Chi, in questo monolocale in un quartier calanque di Chicago, potevano semplicemente esser. Con cotla, Lorraine cesse dal letto. Il pavimento freddo sotto i piedi nudi era un altro promemoria della sua nuova realtà. Nel piccolo bagno, si guardò allo specchio. Gli stessi occhi azzurri, gli stessi capelli biondi, ora senza i costosi trattamenti a cui era abituata. Eppure c'era qualcosa di diverso nel suo viso, una leggerezza force, l'assenza del peso invisibile che aveva portato per anni. Erano andati a Chicago dopo aver lasciato la villa, come aveva suggerito Luc. Il suo amico Mike aveva un appartamento da affittar. Niente di lussuoso, solo un posto essenziale al terzo piano di un edificio senza ascensor. L'affitto era ragionevole la posizione permetteva a entrambi di andare a piedi e loro nuovi lavori. Lorraine sorrise pensando al suo lavoro. Ci avrebbe mai immaginato Lorraine ai, ered di un impero commercial, a servir café e muffin da Bean & Company, una cafeteria locale? Certamente non suo padre. Certamente non i Westfield. Probabilmente nemmeno le stessa calce mes prima. Buongiorno. La voce di Luc interrupì sua pensieri. Era sulla porta del bagno, i capelli arruffati, un sorriso assonato sul viso. Sei già in piedi. O il turno di mattina, rispose lei, avvicinandosi per un bacio veloce. Devo esser lì per le 7. Preparo il caffè mentre ti prepari. Questa era la loro nuova normalità. Condividere i compiti, aiutarsi a vicenda, lavorar come una squadra. Non s'erano domestici per preparar la colazione, rifar il letto o seguir i loro vestiti. Ogni piccola faccenda domestica era una decisione, una responsabilità, stranamente, una gioia. Nella piccola cucina, Luc preparò uova strapazzate mentre Lorraine si vestiva. L'odore di caffè fresco riempiva l'appartamento. Si se dietro al semplice tavolo di legno, un affar trovato in un negozio di seconda mano, e mangiarono insieme, pianificando la giornata. Mike mi ha offerto un turno extra al bar Stasra, commentò Luc, che ora lavorava come barista dove il suo amico era il manager. Pensi di star bene da sola? Lorraine sorrise. Penso di poter sopravvivere calcio ora senza di te. Anzi, Jessica della cafeteria mi ha invitato per un aperitivo dopo il mio turno.
Pensavo di andarsi. Luc sembrava sinceramente felice. È fantastico. Ti stai facendo degli amici. Amici normali sottolineo le. A qui piaccio io, non il mio cognome o il conto in banca di mio padre. Finirono la colazione Lorraine si preparò per uscire. Nessun autista a t'attenderla, nessuna auto di lusso, solo una passeggiata di 15 minuti fino alla caffetteria, indossando commode scarpe da ginnastica, un altro articolo c'è il suo guardaroba precedente raramente includeva. Le strat di Chicago erano già animat. Personne comuni c'è si affrettavano verso i loro lavori comuni. Lorraine ora era una di loro, e questo le dava uno strano senso di appartenenza c'è non aveva mai provato nei circoli esclusivi c'è frequentava. Bean & Company era accogliente senza pretese. Musica indie suonava a basso volume. L'aroma di caffè appena macinato riempiva l'aria, e i clienti andavano da studenti universitari a professionisti locali. Lorraine si allacciò il grand bulle verde con il logo della caffetteria e salutò Sofia, la manager. Pronta per la resa del mattino, chiese Sofia, una donna energica sulla quarantina, che aveva dato a Lorraine una possibilità nonostante la sua mancanza di esperienza. Sempre, rispose Lorraine con un sorriso. Le prime settimane erano state impegnative. Lorraine non aveva mai dovuto memorizzare ordini, usare una macchina per l'espresso o gestir clienti impazienti. Le su mani delicate, un tempo abituato solo a tenere bicchieri di cristallo e posate d'argento, ora avevano piccole bruciature da acca calda e taglietti da bicchieri di carta. Ma c'era qualcosa di profondamente soddisfacente nel padroneggiare questa nuova abilità. Ogni caffè preparato alla perfezione, ogni cliente che se ne andava soddisfatto era un successo genuino, non qualcosa che le veniva dato per il suo cognome o la posizione di suo padre. Lorraine, du latte un cappuccino da asporto, chiamò Jessica dalla casa. L'ora di punta del mattino passò in fretta. Lorraine lavorava in modo efficiente, sorprendendo se stessa per la sua capacità di adattamento. Durant la sua posa, si sedette a uno dei tavoli sul retro e controllò il telefono, un modello base ora, dato che aveva lasciato il suo iPhone di ultima generazione. Nessun messaggio da suo padre. Nessuna sorpresa. Aveva provato a chiamar qualche volta nel primo di settimane, ma le chiamate andavano sempre alla segreteria telefonica. Alla fine, aveva capito il messaggio, per Charley, le aveva cessato di esistere nel momento in cui aveva scelto Luc. Pensi a Paparino Rico, chiese Jessica, raggiungendola con una tazza di tè. La sua colga, una studentessa d'arte con capelli colorati e una personalità vivace, era l'unica alla caffetteria a conoscere il passato di Lorraine. Controllavo solo i messaggi, rispose Lorraine, mettendo via il telefono. Ancora non riesco a credere che tu abbia scambiato una villa e milioni per questo. Jessica fece un gesto, indicando la modesta caffetteria. Lorraine sorrise. Credimi, a volte sorprendo anche me stessa. Ma c'est quale la cosa più strana? Non me ne pinto neanche per un secondo. Ed era vero. Certo, c'erano giorni difficili. Giorni in cui la schiena le faceva mal dopo o in piedi. Giorni in cui controllava il conto in banca con ansia, calcolando sui soldi sarebbero bastati fino al prossimo stipendio. Giorni in cui le mancavano il confort, la sicurezza, la facilità della sua vita precedente. Ma quei momenti erano offuscati dalla costante, imbriante sensazione di libertà. Ogni decisione, cosa mangiare per cena, che film guardar, quel camiseta comprar, era sua. Non c'erano aspettative da soddisfare, nessuna immagine da mantenere, nessuna eredità da sostenere. C'era solo Lorraine, che scopriva chi era veramente quando tutti gli strati di privilegio venivano rimossi. Dopo il suo turno, Lorraine declinò gentilmente l'invito di Jessica per l'aperitivo. Era stanca e voleva godersi la serata da sola nell'appartamento, cosa che raramente le capitava. Tornando a casa, si fermò in un piccolo negozio di alimentari. Con un budget limitato, aveva imparato a pianificare i pasti, a confrontare i prezzi, a cercare offerte, abilità che non aveva mai avuto bisogno di sviluppare prima. Comprò gli ingredienti per una cena semplice che avrebbe potuto preparar per quando Luc fosse tornato dal suo turno extra. L'appartamento era silenzioso quando entrò. Accese la radio, un altro ghetto di seconda mano, e lasciò che una musica soft riempisse lo spazio mentre metteva via la spesa.
In bagno, una doxia calda le rilasso I muscoli stanchi. Non era una vasca idromassaggio, solo una doxia con una pressione irregolar, ma faceva il suo dover. Nel piccolo soggiorno che fingeva ange da zona pranzo, Lorraine apparecchio il tavolo concura. Piatti semplici, posat basiche, bicchieri ordinari, niente a che veder con la porcellana e il cristallo della villa de Gliai. Eppur s'era una bellezza nella semplicità, authenticità che le sen formali non avevano mai avuto. Mentre il sugo per la pasta soboliva, una ricetta che le aveva insegnato Jessica, Lorraine aprì la finestra e guardò la strada sottostante. Personne che tornavano a casa dal lavoro, copi che passeggiavano mano nella mano, bambini che giocavano sul marciapiede. Una vita ordinaria in un quartier ordinario. La sua vita, ora. Il suo telefono schio, interrompendo il suo pensieri. Per un momento, il suo cuor sobbalzò, pensando che potesse essere suo padre, ma il nome sullo schermo era quello di Luc. Ciao, rispose, sorridendo involontariamente. Ciao, bellissima. Come sembrava andata la giornata. La sua voce portava il conforto della familiarità, qualcosa che apprezzava sempre di più. Bene. Faticosa, ma bene. Sto preparando la pasta per quando torni. Non vedo l'ora. Senti, Mike mi ha chiesto di restar più tardi. Sembra si sia un gruppo numeroso per una festa di compleanno. Va bene per te? Lorraine sentì una punta di delusione, ma rispose, certo. La pasta più aspettar. Sei la miglior. Ti amo. A più tardi. Ti amo anch'io. Riattacco e aggiustò i suoi piani. La pasta poteva essere conservata per domani. Forse un panino sarebbe bastato per stasera. Mentre si preparava qualcosa di semplice da mangiare, Lorraine riflette su come questi piccoli aggiustamenti fossero diventati una parte naturale della sua vita. Prima, tutto era pianificato, organizzato e perfettamente eseguito da altri. Ora, navigava nell'imprevedibilità della vita reale, adattandosi secondo necessità. Dopo aver mangiato, Lorraine prese uno dei libri che aveva comprato in una libreria dell'usato. Si sistemò sul divano, un altro acquistò 10 secondi a mano che Luc aveva restaurato, e si immerse nella storia. Non s'erano più impegni sociali obbligatori, nessun evento di beneficenza a cui partecipar solo per apparir, nessuna cena di lavoro in cui era solo un accessorio. Invece, s'erano serat tranquille comme questa. Libri che poteva seguir per piacer, non per status. Tempo per pensar, per sognar, per esser semplicemente. Quando Luc arrivò, era passata da un pezzo la mezzanotte. Lorraine si era addormentata sul divano, il libro ancora aperto sul petto. Lui la osservò per un momento prima di toccarla delicatamente. Ehi, dormigliona, andiamo a letto. Lorraine aprì gli occhi lentamente. Che ore sono? Tardi. Il bar era pieno. Luc sembrava stanco ma soddisfatto. Come sembrava andata la tua serata? Tranquilla. Ho conservato la cena per domani. Nella piccola camera da letto, sdraiati nel letto che avevano comprato insieme dopo una settimana di sonno su un materasso per terra, Luc le raccontò della sua notte al bar, dei clienti interessanti, del mens generose, del battut scambiat con i colleghi. Indovina un po'? Mike ha detto che sono pronto per imparar a far cocktail più elaborati. Se vado bene, potrei ottenere una promozione. Lorraine sorrise nel buio. È meraviglioso, Luc. Sono orgogliosa di te. E io sono orgoglioso di te. Sofia mi ha detto che stai andando alla grande alla caffetteria. L'apprendista più veloce che abbia mai formato. Lorraine rise. Sono sempre stata una che impara in fretta. Solo che non ho mai avuto la possibilità di dimostrarlo con qualcosa di pratico. Rimasero in silenzio per un momento, godendosi semplicemente la vicinanza l'uno dell'altro. Ti manca, chiese finalement Luc. La tua vecchia vita? Lorraine considerò la domanda. Mi mancano alcune cose. Il confort, la sicurezza, a volte mio padre, nonostante tutto. Si voltò per guardar Luc nella penombra. Ma non scambierei questo per niente al mondo. Per la prima volta, sto vivendo la mia vita, non quella che qualcuno ha pianificato per me. Luc la strinse più forte. Mi chiedo ancora come ho fatto ad essere così fortunato. Non è stata fortuna, rispose Lorraine dolcemente.
E stata una scelta. La mia scelta. Mentre si addormentava terra le braxia di Luc, Loren riflettait sul paradosso della sua nuova vita. Avva meno di tutto. Meno soldi, meno spazio, meno confort, meno status. Ma in calch modo, avva di più. Più libertà, più autenticità, più pace. Nella tenuta de gliai, avva vissuto in una gabbia dorata, tutti i suoi movimenti dettati da aspettative tradizioni. Chi, in un semplice appartamento a Chicago, con un lavoro normal in una caffetteria locale, poteva finalmente volar. Non era una vita perfetta. C'erano bollette da pagar, turni estenuanti da far, incertezze sul futuro. Ma era la sua vita, la sua scelta, il suo percorso. E questo valva più di tutte le fortune de gliai. Charles Hay sedeva a capotavola nella lunga sala da pranzo, un posto che aveva sempre occupato durante i pasti formali e informali. Alla sua destra, dove era solita sedersi Loren, c'era solo una sedia vuota. Erano passati 3 mesi da quella notte in cui lei era uscita dalla porta principale, mano nella mano con l'inserviente, giurando di non tornarne più. Ancora vino, signor, chiese il nuovo maggiordomo, un uomo di cui Charles conosceva a malapena il nome. Sì. Il bicchiere fu riempito con un bordeaux troppo costoso per essere gustato da solo. Charles beve a lungo sorso, gli occhi fissi sulla sedia vuota. Il silenzio nella villa era opprimante. Senza le risate occasionali di Loren, senza il suono dei suoi passi nei corridoi, il posto sembrava più grande, paradossalmente, soffocante. Quella mattina, Charles aveva licenziato la signora Peterson. Dopo 20 anni come governante della villa de Gliai, aveva commesso l'imperdonabile errore di menzionar il nome di Loren durante la colazione. La signorina Loren amava le fragole fresh la domenica mattina, aveva commentato, posando il vassoio di frutta sul tavolo. Charles l'aveva licenziata su du piedi. Non aveva bisogno di continui promemoria della sua ingratitudine, del suo tradimento. Finito il pasto che aveva a malapena toccato, Charles si diresse nel suo studio. La casa sembrava echeggiare a ogni suo passo. De sin distance, tut impeccabilmente mantenut, tut completamente sans avita. Signor Hay, la sua riunione con il consiglio è stata anticipata al 9 del mattino, e lo informò la sua assistante tramite l'interfono. Capito. Nel suo studio, accese un sigaro cubano, un'abitudine che aveva abbandonato anni prima su insistenza di Loren, preoccupata per la sua salute. Ora non c'era nessuno a cui importasse se fumava, bevva o si ammasava di lavoro. Nessuno a cui importasse veramente. La fusione con la Westfield Corp era stata annullata. Ovviamente. Richard Westfield si era premurato di manifestar pubblicamente il suo sdegno per il comportamento vergognoso della figlia de Gliai, come se fosse una vendetta personale. Le azioni della Hay Industrie erano brevemente calate dopo lo scandalo, ma Charles era riuscito a stabilizzare la situazione. Gli affari, almeno, continuavano a prosperar. Un colpo alla porta interrupì sua pensieri. Avanti ordinò, spegnando il sigaro. Harrison Pierce, il CFO della Hay Industrie, entrò con un sorriso troppo ampio per essere sincero. Charles, felice di trovarti ancora al lavoro. Spero di non interromper nulla di importante. Charles gli fece cenno di sedersi. Pierce era uno di quegli ambiziosi dirigenti che erano proliferati in azienda negli ultimi mesi. Sempre ossequioso, sempre lusinghiero, sempre con un secondo fine. Di cosa hai bisogno, Harrison? Pensavo solo di passar per discutere informalmente la proposta della Eastwood Technology prima della riunione di domani. C'est comme accent grave, meglio esser allineati. Sorrise di nuovo, rivlando denti perfettamente bianchi. Oh, Marta mi ha chiesto se le farebbe piacere unirsi a noi per cena sabato. Niente di formal, solo calcio amico intimo. Charles sapeva esattamente cosa significasse amici intimi. Altri dirigenti desiderosi della sua approvazione e le loro figli single opportunamente invitat. Nell'ultima settimana, aveva ricevuto inviti simili da almeno 5 famiglie diverse, tutte desiderose di presentare le loro figli al potente Charles Hay, ora evidentemente senza un ereditiera. Sarò impegnato sabato, rispose seccamente. Certo, certo. Forse la prossima volta, allora. Pierce non sembrava scoraggiato. Riguardò a Eastwood. Mentre l'uomo parlava, Charles sentit una fitta al petto.
La terza quel giorno. Nascos il suo disagio, muovendosi sulla sedia e mantenendo a espressione neutra. Il dottor era stato chiaro o l'appuntamento della settimana precedente. Pressione alta, colesterolo elevato, primi segni di insufficienza cardiaca. Dev ridurre lo stress, aveva raccomandato. Delgar di più, riposar. Consigli inutili per un uomo il cui unico scopo rimasto era il lavoro. Quindi potremmo strutturar l'acquisition in fasi, minimizzando l'impatto sul flusso di cassa, continuò Pierce, apparentement ignaro del malessere di Charles. Prepara un rapporto completo per domani. Ne discuteremo con il consiglio. Charles lo interruppe, congelando-lo con un gesto della mano. Quando Pierce finalement cenando, Charles si concesse un momento di debolezza. Si chino sulla scrivania, respirando profondamente finché il dolore al petto non si attenuò. Nessuno poteva veder la sua fragilità. Non ora, quando avvoltoi come Pierce stavano volteggiando, in attesa del primo segno di vulnerabilità. L'orologio sulla parete segnava le 10 quando Charles decise finalement di salire in camera sua. Lungo il tragitto, passò davanti alla porta della camera di Lorraine, chiusa dalla sua partenza. Aveva dato ordini espressi che nessuno entrasse, né per pulir, né per rimuovere i suoi effetti personali. Si fermò davanti alla porta, la mano sospesa sulla maniglia. Dopo un momento di esitazione, continuò a camminar. Non era pronto. Forse non lo sarebbe stato. Nella sua stanza, così grande così vuota, Charles si preparò metodicamente per la notte. Tutto al suo posto, tutto in ordine, come sempre era stato. Tranche ora non sarà nessuno da impressionar con la sua disciplina, nessuno che notasse il suo esempio. Seduto sul bordo del letto, prese la cornice che teneva sul comodino, l'unica concessione alla sentimentalità che si permetteva. Nella foto, Lorraine aveva 16 anni, sorridente accanto a suo padre durant un viaggio in Europa. I suoi capelli biondi brillavano al sol, i suoi occhi azzurri pieni di ammirazione per lui. Charles non riusciva a ricordare l'ultima volta che aveva visto quello sguardo sul suo viso. Ripose la cornice a faccia in giù. Non aveva bisogno di altri promemoria di seio che aveva perso. Si streò, fissando il soffitto. Il silenzio della villa era ora assoluto. Nessun personale in movimento, nessuna musica proveniente dalla stanza di Lorraine, nessun segno di vita oltre se stesso. Tornerà, mormorò nella stanza vuota. Quando i soldi finiranno, quando quell'inserviente mostrerà la sua vera natura, quando la vita reale diventerà troppo dura, tornerà. Ma mentre cercava di convincersi, un dubbio cresceva nella sua mente. Lorraine era sempre stata testarda, determinata. Comme lui. E se avesse davvero scelto che la vita semplice soprattutto se io che lui poteva offrirla? E se non fosse me tornata? La fitta al petto tornò, più forte che stavolta. Charles fece un respiro profondo, cercando di controllarla. Non poteva mostrar debolezza, nemmeno quando era solo. Un ai non mostrava me vulnerabilità. Anche nel silenzio della notte, in una villa troppo grande per un solo uomo, non era rimasto nessuno da impressionar. La piccola caffetteria di Chicago era diventata il posto preferito di Lorraine nei suoi giorni libri. Seduta vicino alla finestra con una tazza di tè a libro, si godeva i momenti di tranquillità prima che la giornata iniziasse veramente. Lorraine? Lorraine? Alzò lo sguardo e vide un volto familiar. Suzanne Bennett, l'ex assistante finanziaria di suo padre, la stava osservando con un misto di sorpresa ed esitazione. Suzanne? Che sorpresa vederti qui. Sono incita per una conferenza, spiegò la donna, sistemandosi nervosamente la tracolla della borsa. Posso sedermi un minuto? Lorraine fece seno alla sedia vuota. Dopo 6 mesi senza contatti da parte di nessuno del suo passato, provava inevitabile curiosità. Come ti trovi a Chicago? Chiese Suzanne, guardandosi intorno come se cercasse segni di povertà nell'aspetto di Lorraine. La adorò. È una città così vibrante, sorrise Lorraine. E New York? Come vanno le cose laggiù? Suzanne distolse lo sguardo, a disagio. Beh, in realtà, non tutto va bene. Fece una pausa. Tuo padre è malato, Lorraine. La tazza si fermò a mezz'aria. Malato? C'est ça? Problemi di cuore. Abbastanza seri. Cerca di nasconderlo, ovviamente.
Ma Susanne abbassò la voce. La settimana scorsa è colassato durante una riunione del consiglio. Hanno dovuto chiamare ambulanza. Lorraine sentit un nodo freddo allo stomaco. Charlai, l'uomo che era sempre sembrato indistruttibile, vulnerabile. Perché nessuno me l'ha detto. Ha espressamente proibito a chiunque di contattarti. Susanne sembrava sinceramente preoccupata. Lorraine, pensò che dovresti andare a trovarlo. Le cose in azienda sono complicate. Che Harrison Pierce sta praticamente prendendo il sopravvento mentre tuo padre non sta bene. Lorraine emise un lungo sospiro. 6 mesi a costruire una nuova vita, a trovar la sua indipendenza, a guarir vecchi feriti. E ora questo. Grazie per avermelo detto, Susanne. Dopo che la donna se n'andò, Lorraine rimase seduta, persa nei sua pensieri. Il tè si raffreddò, dimenticato sul tavolo. Il volo per New York fu breve ma sembro eterno. Accanto a lei, Luc le teneva la mano, offrandole un supporto silenzioso. Aveva insistito per venir con lei, nonostante l'iniziale rilutanza di Lorraine. Mi odia gli aveva ricordato Lorraine. Sarà ancora peggio se mi presento con te. Non importa cosa pensa di me, aveva risposto Luc. L'importante è che tu non sia sola. Il taxi si fermò davanti alla villa de Gliai, e Lorraine sentit una stretta al petto. Nulla era cambiato all'esterno. Gli stessi giardini immacolati, la stessa facciata imponente. Sembrava che se ne fosse andata il giorno prima, non 6 mesi fa. Vuoi che aspetti chi, chiese Luc? Lorraine riflette un momento. No, andiamo insieme fino alla porta. Poi vedremo come reagisse. Il nuovo maggiordomo rispose con un'espressione sorpresa, riconoscendola chiaramente. Signorinai, non l'aspettavamo? Suo padre è nel suo studio. Sta abbastanza bene da ricevere visite. Sì, signorina. Anche il dottor ha raccomandato di evitare forti emozioni. Lorraine scambiò uno sguardo significativo con Luc. Forse meglio se aspetti in salotto. Lui annui, comprensivo. Sarò chi se hai bisogno. Il tragitto verso lo studio di suo padre non era mai sembrato così lungo. Lorraine notò piccoli cambiamenti nella villa, quadri riposizionati, nuovi mobili, l'assenza dei fiori freschi che le aveva sempre insistito per avere. Si fermò davanti alla porta dello studio, fece un respiro profondo e bussò. Avanti gians la voce familiare, anche con un tono più stanco di quanto ricordasse. Charlai era seduto dietro la sua scrivania, a riveder dei documenti. Quando alzò lo sguardo e vide Lorraine, si bloccò. Per un istante, le intravid gioia sul suo volto, rapidamente sostituita da una maschera di indifferenza. Lorraine. Non era una domanda, né esattamente un saluto. Ciao, papa. Charles sistemò metodicamente le carte, evitando di guardarla direttamente. Cosa ti riporta qui? Sono finiti I soldi? Quell'inserviente ha finalmente mostrato la sua vera natura? Lorraine ignorò la provocazione. Ho saputo che non stavi bene. Un muscolo ghiso sul viso di Charles. Chi te l'ha detto? Importa? Sono qui adesso. Lorraine osservò suo padre attentamente. Aveva perso peso. Il suo viso, un tempo rubicondo e fermo, mostrava un pallore preoccupante. Le suo mani, sempre così stabili, tremavano leggermente mentre organizzava le carte. Sto benissimo di Chiaro. Solo un piccolo incidente esagerato de petgolesi aziendali. Se sei venuta per pietà, puoi tornare a Chicago. Non ho bisogno. Lorraine si sedette sulla sedia di fronte alla sua scrivania. Non sono venuta per pietà. Sono venuta perché, nonostante tutto, sei mio padre. Qualcosa nel suo tono sembrò raggiungerlo. Charles finalmente la guardò direttamente, I suoi occhi rivelavano una fragilità che non aveva mai visto. Come s'aggrave la tua vita? Chiese con un tono quasi gentil. Diversa. Più semplice. Lavoro in una caffetteria a Chicago. Charles emise un suono che poteva essere interpretato come una risata amara. Mia figlia, educata nel migliori scuole per ereditare un impero, a servir caffè. Sono felice, papa. Per la prima volta, veramente felice. Un silenzio pesante si stabilite era loro. Charles sembrava invecchiare di altri 10 anni davanti agli occhi di Lorraine. E con te? L'inserviente.
Luc. Si, e come. A appoggiato la mia decisione di venir qui, pur sapendo come l'hai trattato. Charles distols e lo sguardo, fissandolo sulla finestraccia dava sui giardini. Volevo solo proteggerti, Lorraine. Assicurar il tuo futuro. Costringendomi a un matrimonio sans amor. E una strana forma di protezione. Si alzo con difficoltà e si avvicinò alla finestra. Per un momento, sembrò persone issu a pensieri, osservando l'esterno. Quando si voltò, il suo viso mostrava una vulnerabilità che Lorraine non avrebbe mai immaginato di veder. Sapevo già della malattia, confessò. Prima di che la cena, prima della proposta di matrimonio con Jonathan, prima di tutto. Lorraine sentì come se l'aria fosse stata risucchiata dalla stanza. Cosa? Cardiomyopatia ipertrofica. Ereditaria. Ha ucciso mio padre a 55 anni. I medici mi hanno dato un anno, forse due, se avessi seguito la terapia alla lettera. Charles tornò alla sua sedia, muovendosi come un uomo molto più anziano. Non potevo lasciarti senza protezione. La high industry aveva bisogno di una leadership forte. I Westfield avevano connessioni, poter, stabilità. Jonathan non era perfetto, ma avrebbe assicurato il tuo futuro quando io non si fossi più stato. Lorraine sentì le lacrime bruciare gli occhi. Rabbia e compassione si mescolavano nel suo petto. Perché non me l'hai detto? Perché non ti sei fidato di me? E dir cosa? Che stavo morendo. Che avevo paura di lasciarti sola al mondo. Charles scosse la testa. Mi hai sempre visto come quest'uomo forte, invincibile. Non potevo mostrar debolezza, nemmeno a te. Soprattutto non a te. Quindi hai preferito manipolar la mia vita, decider il mio futuro senza darmi una scelta. Ho fatto quello che pensavo fosse meglio, quello che ogni padre farebbe. Lorraine si alzò, camminando per la stanza per elaborar la rivelazione. Tutto quel tempo, tutte quelle discussioni, l'ultimatum, la rottura, tutto motivato non solo dal controllo, ma dalla paura. Dall'amor, distorto e mal indirizzato, ma pur sempre amor. E ora, cosa dicono i medici? Charles scrollò le spalle, cercando di apparire indifferente. Le stesse cause. Forse meno tempo, considerando che non ho seguito tutte le raccomandazioni. Lorraine si avvicinò alla scrivania, notando i documenti sparsi, rapporti finanziari, proiezioni di mercato, verbali delle riunioni del consiglio. L'azienda che un giorno sarebbe stata sua. Ci si occupa del cause mentre non ste bene. Harrison Pierce a preso il comando temporaneamente. È ambizioso, ma competente. E dopo? Charles la guardò. Dopo di me. Il consiglio decidera. Probabilmente vendranno al miglior offrente. La Westfield Corp è ancora interessata, ironicamente. Lorraine prese uno dei rapporti, scorrandolo velocement. Noto problemi nella strategia di espansione. Rischi mal calcolati. Pierce poteva essere ambizioso, ma non era certo competente come suo padre credeva. Questo è assurdo, mormorò, indicando un grafico. Stanno sacrificando la stabilità a lungo termine per profitti a breve termine. Charles la osservava con curiosità. Capisci queste cose, ora. Lo sempre capito, papa. Solo che non mi hai mai dato la possibilità di dimostrarlo. Lorraine posò il rapporto con fermezza sul tavolo. La high industry non ha bisogno di essere venduta. Non finché ce accent gravuna hai in grado di guidarla. Un barlume di comprensione apparve negli occhi di Charles. Tu? Perché no? Ho l'istruzione. Conosco l'azienda da quando sono bambina, e ho imparato di più sul mondo real negli ultimissimi mesi che in tutta la mia vita precedente. Il consiglio non è lo accetterà mai. Una giovane donna senza vera esperienza aziendale. Vedremo, Lorraine raddrizzò la postura, improvvisamente determinata. Voglio aiutar, papa. Non per pietà, ma perché questa azienda è partage della mia eredità. E perché, nonostante tutto, sei la mia famiglia. Charles la studiò per un lungo momento, come se la vedesse per la prima volta. E l'inserviente? Luc. Capirà. Anzi, è probabilmente lui che mi ha insegnato che posso fare miselt. Inclusa la scelta di aiutar il mio testardo padre. Un sorriso riluttante apparve sul volto di Charles.
sei più simile a me di quanto vorresti ammettere. Solo nel partibuon, spero. Quel pomeriggio, Lorraine accompagnò suo padre a una riunione del consiglio. La sua presenza causò un certo scalporte tra i dirigenti, specialmente Harrison Pierce, che a malapena riusciva a nascondere il suo disappunto. Lorraine qui comme mia ospite consulente a Monsieur Charles, ignorando gli sguardi sorpresi. Credo che una prospettiva fresca possa essere esattamente io di cui abbiamo bisogno in questo momento. Durant la riunione, Lorraine rimase in silenzio, assorbando informazioni, analizzando le dinamiche. Osservò come Pierce dominava la conversazione, come gli altri direttori sembravano esitanti a contraddirlo, come suo padre diventava sempre più stanco man mano che la riunione procedeva. Quando Pierce presentò una proposta di ristrutturazione che chiaramente beneficiava i suoi interessi, Lorraine non riuscì a trattenersi. Con tutto il rispetto, signor Pierce, che la strategia compromette l'integrità della divisione ricerca e sviluppo, che è sempre stata il cuore della industrie. Un silenzio attonito riempì la stanza. Pierce si riprese rapidamente, il suo sorriso condiscendente a malapena nascondeva l'irritazione. Signorina Hai, pur rappresentando il suo entusiasmo, le questioni aziendali richiedono un esperienza che le semplicemente non possiede. Al contrario, replicò Lorraine con calma, prendendo un tablet e proiettando grafici alternativi sullo schermo della stanza. Se analisiamo gli investimenti in RS degli ultimi 5 anni, vediamo un chiaro modello di ritorno a lungo termine che supera i guadagni immediati della ristrutturazione del 18%. Uno per uno, i direttori rivolsero la loro attenzione e i numeri che le presentava. Lorraine continuò, la sua voce ferma e sicura, proponendo un'alternativa che preservava l'essenza dell'azienda garantendo al contempo una crescita sostenibile. Charles osservava, un misto di sorpresa e orgoglio che cresceva nel suo petto. Questa non era la ragazza obbediente che aveva sempre conosciuto, né la ribelle che aveva abbandonato tutto per amor. Questa era una donna sicura, articolata, con una sua visione e il coraggio di difenderla. Alla fine della riunione, TRDI 5 direttori avevano appoggiato la controproposta di Lorraine. Pierce lasciò la stanza senza mostrare la sua frustrazione, mentre gli altri si congratulavano con Charles sua figlia. Impressionante, commentò il direttore più anziano. Ha il tuo istinto per gli affari, Charles. Quando tutti se ne furono andati, padre e figlia rimasero nella sala riunioni. Charles sembrava esausto, ma i suoi occhi brillavano in un modo che Lorraine non vedeva da anni. Non hai bisogno di Jonathan Westfield, disse finalmente. Non hai mai avuto bisogno. Ho cercato di dirtelo. Mi sbagliavo, Lorraine. Su molte cose. Le sorrise, sentendo un enorme peso solvarsi dal suo spalle. Ho dovuto andarmene per dimostrare il mio valore? Io ho dovuto quasi perderti per veder l'ovio. Charles allungò la mano attraverso il tavolo, un gesto di riconciliazione. La industrie è sempre stata tua di diritto. Non perché sei mia figlia, ma perché ne sei capace. Lorraine prese la mano offerta, sentendosi combattuta tra il dolore che ancora persisteva e la compassione per l'uomo fragile di frontale. Abbiamo ancora molto di cui parlar, disse. Sul futuro dell'azienda, sulla tua salute, su tutto. E su Luc, chiese Charles, pronunciando il nome senza il suo solito disprezzo. Si, anche su Luc. È una parte della mia vita ora, papà. La parte che mi ha aiutato a trovare la mia voce. Charles annui lentamente. Allora forse dovrei ringraziarlo, dopo tutto. Lorraine sorrise, riconoscendo l'enorme sforzo che la missione rappresentava per suo padre. Mentre lasciavano la sala riunioni, si rese conto che stavano iniziando un nuovo capitolo, non solo per la industrie, ma per la loro relazione. Un capitolo in cui le non era solo la figlia obbediente né la ribelle ingrata, ma una partner, una leader a pieno titolo. E suo padre, forse per la prima volta, era pronto a vederla per chi era veramente. L'autunno dipingeva i giardini della villa de Gli Hai con sfumature d'oro e di rosso. Charles osservava le fogli danzar nella brezza leggera dalla finestra del suo studio. Erano passati 3 mesi dal ritorno di Lorraine, e ogni giorno portava un piccolo cambiamento. Non solo nella sua salute, ma nell'atmosfera della casa che si era sentita vuota per così tanto tempo.
E ora della tua medicina, anunció Lorraine, entrando con un piccolo vassoio. Charles controllo l'orologio. Gia. Puntual comme sempre, Lorraine gli porse le piole un bicchiere d'acqua. Il dottor Miller è stato molto specifico sull'importanza della regolarità. Charles la nuit, prendendo la medicina senza protestar. Le prime settimane dopo la sua diagnosi erano state segnate dalla resistenza, dalla sua insistenza nel trattare la sua salute come un altro progetto da gestire con pugno di ferro. Il collasso che lo aveva quasi riportato in ospedale era stato un promemoria brutal dei suoi limiti. Come Alexandra andata la videoconferenza con gli investitori asiatici, scese mentre Lorraine si sedeva sulla sedia di fronte a lui. Produttiva. Sono rimasti impressionati dal nostro approccio. Sorrise, un barlume di soddisfazione negli occhi. Soprattutto con la strategia di sostenibilità che abbiamo sviluppato. Charles non riuscì a contenere un sorriso d'orgoglio. In soli 3 mesi, Lorraine si era guadagnata il rispetto del consiglio di amministrazione e dei partner commerciali chiave. Il suo approccio era diverso dal suo, meno autoritario, più collaborativo, ma innegabilmente efficace. E Luc, chiese, il nome che gli causava ancora un leggero disagio che stava cercando di superar. Torna da Chicago oggi? Sì, arriva stasera. Lorraine studiò il viso di suo padre. Anzi, pensavo che potremmo cenare insieme, noi tre. Charles sentì il familiar impulso di rifiutar, di trovare una scusa, ma qualcosa lo fermò. Forse i mesi di riflessione forzata durante la sua convalescenza, o la crescente consapevolezza di quanto avesse rischiato di perdere a causa del suo orgoglio. Sarebbe appropriato, rispose finalmente. Dopo tutto, è importante per te. Il sorriso di Lorraine le illuminò il viso. Grazie, papa. Significa molto. Che la sera, Charles si preparò per la cena con una cura insolita. Senza abiti formali ma non intimidatori. Optò per vini meno sfarzosi, non volendo dare l'impressione di voler impressionar o intimidir. Esaminò il suo riflesso allo specchio, notando come la malattia avesse lasciato i suoi segni, linee più profonde intorno agli occhi, un pallor che non era completamente svanito. Sembrava più vecchio, più vulnerabile. Forse non era necessariamente una cosa negativa. Alzet in ponto, sentì del voci nella trio. La risata di Lorraine echeggiò per la casa, un suono che era diventato raro negli ultimi anni e di cui solo ora si rendeva conto di quanto gli fosse mancato. Papa, siamo qui, chiamò Lorraine, entrando nel salotto con Luc al suo fianco. Charles osservò il giovane con occhi nuovi. Luc non era più l'inserviente della villa nella sua semplice uniforme. Era ben vestito, con un blazer sopra una camicia bianca, pantaloni scuri e scarpe lucide. Stava dritto, senza arroganza, ma anche senza sottomissione. Signorai salutò Luc, porgendo la mano. Grazie per l'invito. Charles strinse la mano offerta, notando la presa salda. Benvenuto a casa nostra. Fece una posa, correggendosi. A casa di Lorraine, Anche. La cena iniziò con la tensione prevista. La conversazione era cota, panteggiata da silenzi occasionali. Lorraine faceva da mediatrice, cercando di trovare argomenti che potessero interessare entrambi. Luc sta progettando di aprire una sua attività a Chicago, commento durant il piatto principal. Davvero? Charles alzò un sopracciglio. Che tipo di attività? Un bar caffetteria, rispose Luc. Qualcosa di piccolo, con una sua personalità. Sto risparmiando e facendo research sui requisiti per i prestiti al piccolo imprese. Hai un business plan, chiese Charles, il suo istinto imprenditorial che prendeva il sopravvento. Sì, rispose Luc senza esitazione. Non è sofisticato come quelli della high industry, ma ho coperto le basi essenziali, proiezioni dei costi, analisi della location, strategia di marketing iniziale. Il business plan è dove molti imprenditori falliscono, osservò Charles. Hanno la passione, l'idea, ma non strutturano adeguatamente la pianificazione finanziaria. È esattamente per questo che ho iniziato da lì, concordò Luc. Forse non ho frequentato Harvard, ma capisco che i sogni hanno bisogno di fondamenta solide. La risposta impressionò Charles. Non s'era amarezza nella mansione dell'istruzione formale che Luc non aveva avuto, solo praticità e consapevolezza di sé. Man mano che la cena procedeva,
Charles si trovo genuinamente quin volto nella conversazione. Luc parlava con cognizione di cosa di vari argomenti, letteratura, politica locale, persino alcune opinioni sorprendentemente acute sull'economia. Non s'era protesa nel sue opinioni, solo un pensiero chiaro, occasionalmente, un umorismo sottile che persino Charles si trovò ad apprezzar. Ancora più notevole era il modo in cui Luc trattava Lorraine. Non comme un trofeo o una scorciatoia per la ricchezza, ma comme una partenaire alla pari. Ascoltava le sue opinioni con interesse genuino, a volte dissentiva rispettosamente mostrava un évident orgoglio per i suoi ressentis successi in azienda. Sembra che abbiate un buon equilibrio, commentò Charles inaspettatamente durant una pausa nella conversazione. Lorraine guardò suo padre, sorpresa. In che senso? Tu hai la visione strategica. Lui ha il pragmatismo, spiegò Charles. E una buona combinazione, negli affari e nella vita. Luc e Lorraine si scambiarono a occhiata, la sorpresa evidente sui loro volti. Quando fu servito il dessert, Charles si rese conto che qualcosa era cambiato dentro di lui. La resistenza ostinata che provava verso Luc si stava sgretolando, sostituita da un riluttante rispetto. Lorraine mi ha parlato del vostro progetto per rivitalizzare la divisione di ricerca, commentò Luc. La proxio che avete sviluppato è impressionante. È stata una sua idea, replicò Charles, sorprendendo se stesso. Ha sempre avuto una visione per l'innovazione, anche quando io non la riconoscevo. Un silenzio confortevole allegò sul tavolo, e Charles capì che era il momento. Il momento che aveva rimandato, provato mentalmente, temuto. Ma doveva accadere. Lorraine iniziò, posando il tovagliolo sul tavolo. Luc. Ce accent grave qualcosa che devo dire. Il sorriso di Lorraine vacillò, sostituito da un espressione cota. Luc si raddrizzò, prendendo istintivamente la sua mano sul tavolo. Ho riflettuto molto in questi ultimi mesi, continuò Charles, sul mi selt, le mi priorità, i miei errori. Lorraine rimase in silenzio, gli occhi fissi su che gli di suo padre. Quando tua madre è morta, mi sono promesso che avrei fatto tutto il possibile per proteggerti, per assicurarmi che non avresti mai affrontato difficoltà. Charles sentit la voce vacillar légèrement. Ma da qual parte lungo la strada, o confuso la protezione con il controllo. O confuso la mort con il poter. Papa? Charles alzò una mano dolcemente. Lasciami finir, per favor. È difficile per me. Fece un respiro profondo prima di continuar. Ho cercato di plasmar la tua vita secondo la mia limitata visione di successo e felicità. Ho ignorato i tuoi desideri, i tuoi sogni, la tua capacità di prendere le tue decisioni. Ti ho trattata come un'estensione di me stesso, non come la donna straordinaria che sei diventata. Lorraine aveva le lacrime agli occhi ora, ma mantenne la calma. Luc rimase rispettosamente in silenzio, il suo police che le accarezzava dolcemente la mano. Quando hai scelto la tua strada, l'ho presa come un rifiuto, come una ingratitudine. Non riuscivo a vedere che stavi semplicemente esercitando il tuo diritto di vivere la tua vita. Charles si rivolse a Luc. E tu, ti ho giudicato senza conoscerti. Ho basato il mio giudizio sul pregiudizio e sulla paura, non sulla realtà di chi sei. Luc annui légèrement, accettando le parole. Chiedo scusa, dis finalement Charles, le parole che uscivano con difficoltà. A entrambi, per la mia testardaggine, il mio orgoglio, la mia incapacità di vedere oltre se io che pensavo fosse meglio. Lorraine si alzò, facendo il giro del tavolo per abbracciar suo padre. Grazie sussurrò. Era tutto se io che ho sempre voluto sentir. Charles ricambiò l'abbraccio, concedendosi questa dimostrazione d'affetto che era diventata così rara tra loro. Quando si separarono, si rivolse a Luc. Hai dimostrato di essere un uomo di carattere e integrità. Qualcuno che ama mia figlia perché lo c'è, non perché lo c'ha. Mi scuso per il modo in cui ti ho trattato. Luc porse di nuovo la mano. Accettò le sue scuse, signorai. E rispetto il suo coraggio nell'ammettere i suoi errori. Non è una cosa che molti uomini nella sua posizione farebbero. Charles strinse la mano offerta, sentendo un enorme peso solvarsi dal suo spalle. L'orgoglio di una vita, il bisogno costante di avere ragione, di controllar, di dominar, tutto comincio a dissolversi, sostituito da qualcosa di più leggero,
più vero. Si mesi dopo, i giardini della villa de Gli furono trasformati per un'occasione speciale. Fiori di campo in composizioni naturali decoravano il sentiero verso il gazebo dove si sarebbe tenuta la cerimonia. Solo 50 ospiti, amici veri, non contati d'affari, occupavano le sedi disposte a semicerchio. Charles si sistemò la cravatta, osservando gli ultimi preparativi dalla finestra della sua camera. I medici avevano dichiarato la sua condizione stabile, anche necessitava ancora di cure regolari. La terapia cardiaca, unità e cambiamenti dello stile di vita, come suggerì il medico stesso, a un notevole miglioramento del suo stato emotivo, aveva prodotto risultati sorprendenti. Un leggero colpo alla porta annunziò Lorraine. Entrò, radiosa in un abito da sposa semplice ma elegante. I capelli biondi adornati da piccoli fiori bianchi. Sei bellissima, disse Charles, un nodo che si formava in gola. Tua madre sarebbe così orgogliosa. Lorraine sorrise, come ça? E ora, papà? Pronto a t'accompagnarmi all'altar? Più pronto di quanto sia m'è stato per qualsiasi cosa nella mia vita. La cerimonia fu breve e significativa. Niente sfarzo, niente discorsi elaborati, solo due persone che si impegnavano l'una con l'altra di fronte a coloro che contavano veramente nel loro vita. Quando l'officiant chiese, ci dona questa donna? Charles rispose con voce ferma, le donna se stessa, di sua spontanea volontà, con la mia benedizione e il mio amor. Le parole, celle concura da Lorraine accettata da Charles, simboleggiavano la trasformazione della loro relazione. Non più possesso, non più controllo, solo amor e rispetto per la sua autonomia. Durant il ricevimento, Charles osservava gli sposi parlar con gli ospiti, veramente felici. Luc aveva dimostrato di essere non solo un bravo uomo, ma un partenaire che incoraggiava Lorraine a crescere, a brillare di luz propria. A cosa stai pensando? Chiese Lorraine, avvicinandosi mentre Luc chiacchierava con alcuni amici. A come avvi ragione, rispose Charles. Praticamente su tutto. Non su tutto, sorrise lei. Avvi ragione quando disvi che dovevo capire il mondo de gli affari. Semplicemente non eravamo d'accordo sul percorso per arrivarci. Osservarono gli ospiti, l'atmosfera rilassata così diversa dalle formali riunioni sociali che Charles aveva sempre insistito per tenere. La cosa che mi impressiona di più, commentò lui, è come tutti sembrino sinceramente felici per voi. Non è che la felicità calcolata de gli eventi aziendali, dove ogni sorriso nasconda un agenda. Lorraine annui. E la differenza tra connessioni vere e mere associazioni strategiche. Charles riflette su questo. Ho passato la vita a costruire una rete di contatti, ad accumular potere e influenza. E alla fin, se io che conta d'avrò sono momenti come questo. Un anno dopo, la cena alla villa de Gli era irriconoscibile per chiunque conoscesse il vecchio Charles. In cucina, un tempo dominio esclusivo dello chef, tre persone lavoravano insieme per preparar la cena della domenica. Lorraine tagliava le verdure, Luc si occupava del sugo e Charles, secondo le istruzioni, cercava di preparar l'insalata. Sto usando troppo olio d'oliva? Chiese, la bottiglia sospesa sulla ciotola. Un po' meno sarebbe meglio, suggerì Luc con un sorriso. Da quando sei diventato un esperto culinario? Scherzò Charles, anche segui il consiglio. Da quando abbiamo scoperto che tu sei terribile, rispose Lorraine, ridendo. La cucina era lontana dalla perfezione militare che Charles aveva sempre preteso. C'era farina sul bancone, calce buxia di verdura sparsa, uno strofinaccio sulla spalla di Charles. E s'erano risate, tant risate. Quando finalmente si sedetro a tavola, non l'enorme tavolo della sala da pranzo, ma uno più piccolo sulla veranda che dava sul giardino, Charles guardò sua figlia e suo genero e sentì ondata di gratitudine. Un brindisi propose, alzando il bicchiere. Alla famiglia. Alla famiglia, risposero Lorraine e Luc all'unisono, facendo tintinare i loro bicchieri contro il suo. Mentre si godvano il pasto, Charles riflette sullo straordinario viaggio degli ultimi 2 anni. Dalla villa vuota e solitaria a questa casa vibrante, dal controllo ossessivo o l'accettazione, dall'orgoglio ferito o l'umiltà confortante. Lorraine parlava con entusiasmo dei suoi piani per la nuova iniziativa dell'azienda, mentre Luc la guardava con evidente amor, aggiungendo di tanto in tanto commenti che dimostravano quanto la capisse la sostenesse veramente.
Charles, l'uomo c'è un tempo aveva valutato il potere le apparence sopra ogni altra cosa, capì finalmente la verità che sua figlia aveva cercato di mostrargli. La vera fortuna non era nei contratti firmati o nel fusioni aziendali, ma nei legami genuini di amore fiducia. Lì, a quel semplista volo, con il cibo preparato dal su stes mani inesperte le risate del person che amava, Charlai aveva trovato un tesoro che nessun conto in banca poteva comprar. E per la prima volta nella sua vita, si sentì veramente ricco. Se questa storia ti ha toccato il cuore, iscriviti al canale e attiva le notifiche per non perdere le prossime. Lascia un like, perché aiuta questa storia a essere raccomandata a più persone. Ci vediamo alla prossima.